Amore, ti è piaciuto? Che domande! È certo che mi è piaciuto, strepitoso come sempre! Ma ti sei accorto che ti ho lasciato lo stampo del rossetto? È certo che me ne sei accorto, ma tanto sta lì sotto, chi lo vede! Amo, ma che stai a dire? Il rossetto che ti ho lasciato sulla pancia e sul collo! Pulisci te!